Tutte le volte che si parla della Sicilia e del suo governo regionale, bisogna ricordare una premessa. La Sicilia è partita da un livello molto più basso di quello medio nazionale. Questa terra di varie e illustri tradizioni ha subito un lungo e inesorabile declino. Lo Stato italiano dedicava ad essa una parte minima delle sue entrate. Il governo regionale l'ha trovata in condizioni tristi e l'autonomia, con tutte le critiche che si possono muoverle, ha portato una forte scossa. Questa regione tragica, piena di violenti contrasti, sarà un giorno più avanti di altre regioni più tranquille. Molti dei mali che l'affliggono nacquero dall'impotenza e spesso dalla complicità dello Stato, dalla carenza o dall'ambiguità della legge, da legami clandestini tra poteri illegali e poteri politici. Tutto questo portò una tendenza alla sfiducia e all'isolamento che solo una buona, onesta, paziente politica potrà superare col tempo. Ma vedere la Sicilia dà un piacere dello stesso genere che il vedere la Grecia. Non vi è punto della sua costa che non sia risplendente.